A questo nuovo appuntamento col disco retto dal vostro Malberto Sventura. E come ogni sera sono qui che mi faccio un frullato di tarzanelli infilandomi il mini pimer nel culo per leggere le vostre calde lettere d'amore. Come quella che ci arriva dalla nostra ascoltatrice Vagina Pectoris ed è dedicata al suo amato Capezzo Cazzo. Caro Capezzo Cazzo, ti scrivo questa lettera mentre sono in fila in farmacia per comprare gli assorbenti da reggiseno. Mio dolce, dolcissimo Capezzo Cazzo, per una donna come me che ha una fregna in mezzo alle tette, non c'era uomo più perfetto di te, che hai due cazzi al posto dei capezzo. Sì. Non avevo mai conosciuto un uomo che potesse farsi una spagnoletta da solo. Da quando stiamo insieme mi sento rinata. Che sia far l'amore petto contro petto guardando la luna o spalmarti la crema contro le ragadi sui coglioni, tutto sembra come dovrebbe essere. Sei la mia anima gemella, Capezzo Cazzo. E anche nei momenti difficili, quando sono stanca o mi si impiglia la collana fra i peli pubici, posso sempre contare su di te. Ed è per questo motivo che voglio dedicarti questa dolce canzone d'amore. Ti scorre la tua dolce musica nel palù. Vedete, miei amici, questa è una storia vera. E mi faccio le seghe dalla mattina alla sera. Filaiolo di merda, filaiolo di merda. Me li faccio dentro casa, in ufficio e sul terrazzo. Io non posso proprio stare se non ho in mano il cazzo. Dai, dai. Filaiolo di merda, filaiolo di merda. Oh, il vero amore, il vero sentimento. Stiamo leggendo la lettera di Vagina Pectoris, dedicata al suo amato Capezzo Cazzo, che continua così. Già, mio dolcissimo Capezzo Cazzo, insieme a te sono stata davvero bene. Purtroppo recentemente, dopo aver segnato un gol a calcetto, ti sei battuto i pugni sul petto come un gorilla e ti sono esplosi tutti e quattro i coglioni. Per questo ho deciso di lasciarti e mettermi con Iron Man. Certa che capirai. Con affetto, tua Vagina Pectoris. PS. Lo sai che se dormi tre notti di fila con una tartaruga sotto il cuscino, i mignoli dei piedi si trasformano in due piccoli cazzi? Ma non è vero! Oh,